E' questione di secondi, veramente. Chissai, poverino quante anni c'ha, e ora devi cascare. Senti, sento la vibrazione della terra, come si prepara per buttarla giù. Eccolo. Senti, senti come scrocchia. Eccolo. Eccolo. Ciao bello mio, chissai quante anni hai sopravvissuto qua, e chissai ora perché devi morire. Eccolo. Eccolo, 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 eccolo. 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 Eccolo, eccolo, eccolo. Eccolo. Ciao bello.